sull'all weather, non hanno avuto la possibilità di fare... Partiti! Conduce Zubiesca davanti a Tushara, Eradea, Zamaia, Belgravia, Alaska, Flà, Galca Marina, Val di Lanzo, Ledi Becchi, Baltic Thai, My Sweet Music e Fulgetta. All'inizio della curva passa Zamaia davanti a Alca Marina, Zubiesca, Val di Lanzo, Belgravia, Eradea, Tushara, Alaska, Fleg, Astoria, Fleg, Fulgetta poco prima dell'ingresso e in vantaggio Zamaia davanti a Alca Marina, Val di Lanzo e Zubiesca. I cavalli entrano in dirittura con Zamaia in vantaggio davanti a Zubiesca, Alca Marina, Belgravia, Val di Lanzo e Eradea, Astoria, Fleg, Baltic Thai, in leggero vantaggio Zamaia lungo la corda, attaccata all'esterno da Zubiesca, seguono Tushara, Fulgetta, Centropista, Sogno Dorato, Laki Becchi, in vantaggio passa Fulgetta davanti a Zubiesca, Tushara, Ladi Becchi e Alaska Fleg, in vantaggio Fulgetta davanti a Zubiesca e Tushara. E' proprio un cannibale il nostro Gianluca Bietolini che non lascia nulla agli altri, anche con Fulgetta che esordisce e...